Ehi, ehi, qui Sharky! Stiamo preparando una grigliata sorpresa per quei lobotomizzati al Campo Caravan. Contatto confermato! I sono sopra! Abbiamo compagnia! Devono tirare fuori qualcosa di meglio se vogliono giocare con noi. Oh, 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 ma c'è? Sì, è una troppo incontro, cazzo! A volte mi chiedo quanta guerra potrò reggere ancora. C'è lo sottotiro! C'è lo sottotiro! È una bella fortuna, veramente. C'è lo sottotiro! No, no, no! C'è lo sottotiro! È una bella fortuna, veramente. È una bella fortuna, è una bella fortuna. Oh, cazzo! Merda, colpita! Cazzo! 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 Oh, certo che siete brutti, eh! Cazzo! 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 Io credo se mi diverto a sciogliere quelle facce! Non preoccuparti, quegli angeli sono già morti nella testa. Io li spedisco in gloria nel paradiso della disco. Vuoi darmi una mano? C'è da divertirsi! Giuro che non lo dico a nessuno! Non siamo nemmeno obbligati a mettere le mutande! Io ci metto la musica e il lanciafiamme per farli ballare. Tu puoi usare… un po' a quello che ti pare, vedi tu. Scaldiamo la giornata! Cazzo! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti